è tutto va apri bar i bicchieri sono di dietro adesso vado a prenderli sono già in time out domenica scorsa abbiamo fatto la grande notte con il bagnato quello te lo raccomando te lo raccomando quello lì figaro però è sempre bello però bagnato bagnato dovremmo portare lui così basta troviamo questa cosa qualche parte no non adesso arriva le moto vecchie e avanti e avanti il casco diciamo una legnata il casco il casco il casco il casco il casco il casco